Adesso io e Massimo vi raccontiamo una favola. Questa serata si chiama Le forme del fiato, è dedicata al fiato in tutte le sue, non tutte per favore, il fiato in tutte le sue forme o quasi, e questa è una favola sul fiato, in un certo senso, è la favola di un amore inventato. C'era un mastro vetraio di Murano che non sbuffava né ansimava invano. Scolpiva l'alito dei suoi polmoni, modellava sospiri e esalazioni. L'anima in eccedenza espettorava, sotto vetro il suo fiato imprigionava. Quando fischiava, con la melodia riempiva un'ampolla di nostalgia. Se parlava era come nei fumetti, voce infiascata in una nuvoletta. Sembrava un silenzioso trombettiere, la sua nota era emettere un bicchiere. Con la tromba una sordina gonfiava, bolle di sapone fatte di lava. Un giorno che provava strane voglie, dentro quel magma si soffiò una moglie. La ragazza si solidificò, ignuda e trasparente la sposò. Lei col vetril la doccia si faceva, fino a splendere astratta, poi piangeva. Piangeva per il suo corpo invisibile, si commuoveva di essere insensibile. Scorri lacrima, ma non lucidarmi, perché sono stufa di cancellarmi. Tutta la luce, tutte le figure la attraversavano, anche le paure, ma su di lei niente lasciava traccia. Chi non ha cicatrice non ha faccia. Sono un quadro vuoto senza cornice. Chi non ha faccia non ha cicatrice. Con suo marito era dolce, affettuosa, molto sincera, quindi un po' noiosa. Un matrimonio come un altro. Ma un giorno lei lo beccò che guardava un film porno. Lo schermo vitreo del televisore era imbottito di carne e sudore. Le immagini d'amore si stipavano, premevano sul vetro, lo curvavano.
La donna di cristallo vide il sesso che non attraversava il vetro spesso. Disse al suo sposo: io non so trattenere nemmeno l'ombra delle cose vere. Mi hai fatta fragile, non mi vuoi forte. Sono il tuo desiderio e la mia morte. Andò in frantumi e le si spezzò il cuore. Puzza di chiuso sprigionò il suo amore. Siamo una fiala. Siamo solo l'orma del primo soffio che ci ha dato forma. È il fantasma dell'innamoramento che ci riempie e ci svuota. È come un vento.